Bonjour à tout le monde, ça va? Vous êtes en forme, mes chéris de la première classe du lycée? Ça marche? Alors, ce matin, je pensais de faire cette vidéo pour vous expliquer la règle de la formation du pluriel, d'accord? Allora, parlo un po' anche in italiano, visto che siamo del primo, però so che siete bravi poi a capire. Allora, vi ricordate benissimo che il plurale noi lo formiamo aggiungendo sempre una S al singolare, quindi lo sappiamo perché lo abbiamo già utilizzato tante volte traducendo le frasi, facendo gli esercizi e parlando. Quindi la regola principale nella formazione del plurale è aggiungere la S al plurale, quindi io ho le livres, les garçons, les garçons. Quando parlo la S ovviamente non la sento soltanto nei nomi tipo l'ami, les amis, perché farò la liaison poi al plurale, l'élève, les élèves, l'étudiant, les étudiants. Quindi la regola principale è quella di aggiungere la S. In francese ci sono poi dei nomi che invece terminano al singolare già con la S, la X o la Z. Di conseguenza questi nomi al plurale non aggiungono la S ma restano invariati. Allora io che cosa farò? Cambierò soltanto l'articolo. Quindi il mio articolo diventerà plurale e il mio nome resterà invariato. Ho preparato poi qui uno schema che vi rigirerò alla rappresentante di classe via WhatsApp, in modo che oltre allo schema del vostro libro che avete alla page 50, dans les schémas, vous pouvez avoir aussi d'autres informations, ok? Quindi quando un nome termina con SZX rimane invariato, quindi cambierò soltanto il mio articolo. Faccio l'esempio della parola pays. Vous connaissez bien pays, no? Ça veut dire che cosa vuol dire pays? Nazione, stato. Quindi pays finisce già con la S, allora io cambierò soltanto il mio articolo. Le pays, l'S plurale, pays con la S che rimane invariato. Ci sono poi nomi che terminano con il dittongo au, il dittongo eu e la costruzione e-au. Pensiamo alla parola per esempio cadeau. Cadeau vuol dire regalo, no? Le cadeaux. Allora se il mio plurale si scriverà con la X, non con la S ma con la X, quindi non sarà cadeaux scritto ma cadeaux, pronuncia cadeau. Di conseguenza il mio articolo le singolare, cadeau, le plurale, l'articolo défini que vous connaissez déjà très bien, plurale cadeau con la X. Pensiamo a un'altra parola che conoscete bene, les bureaux, no? Lorsque nous avons parlé de la classe. Quindi finisce con e-au, voi scriverete le plurale les, bureau con la X, ok? Invece un'altra particolarità sono i nomi che terminano in al o ail. Pensiamo per esempio alla parola animal. Animal, il mio plurale non potrò scrivere animals, ma dovrò trasformare il mio al in aux, pronunciato o. Quindi l'animal singolare, les animaux, perché voi sapete bene che AU si pronuncia O, la X finale non la pronuncerò, quindi les animaux. Le journal, che cos'è? Le journal è il giornale, le journal, quindi tutto il mio al finale io lo trasformerò, lo scriverò journalaux, al lo trasformo in aux, quindi sarà le scritto les, journaux scritto, la pronuncio ovviamente les journaux. Pensiamo anche alla parola le travaille, viene dal verbo travailler che vous connaissez bien, quindi lavorare, il lavoro. Le travaille, il plurale ail segue lo stesso procedimento, si trasforma in aux, quindi la mia pronuncia sarà les travaux, d'accordo? Ovviamente ci saranno delle eccezioni, ragazzi, di alcuni nomi che terminano in al, tipo festival, carnaval, naval,
che invece vogliono la S. Magari per ora ci scriviamo solo queste 2 o 3 eccezioni, poi quando ci rivediamo magari ne riparliamo meglio, ma sono soltanto alcune eccezioni. Ecco, è una piccola video, insomma, per spiegarvi queste regole. La regola la trovate anche alla page 50, vi invio uno schema di sintesi alla vostra rappresentante di classe e quindi eseguite les exercices à la page 50 de 3 et 4. Bon travail!